Ciao a tutti amici del Sagittario, benvenuti e bentornati. Io sono Ilaria e su questo canale parlerò di tarocchi, metafisica, spiritualità e quant'altro possa essere d'aiuto ad ognuno di noi per il proprio percorso di crescita personale e spirituale. Bene, mostrami, Sagittario, tendenze energetiche per la primavera 2023. Grazie. E ragazzi, abbiamo la carta del diavolo. Periodo impegnativo, devo dire. Quando c'è la carta del diavolo si parla sempre di un periodo un po' costretto, magari condizionato per qualcuno. Quando c'è la carta del diavolo si parla sempre di qualche energia un po' repressa, un po' stretta. Normalmente fa riferimento a quello che potrebbero essere delle impossibilità a muoversi da una situazione, qualche tipo di schiavitù eventualmente, o per certe persone questo tipo di schiavitù è volontaria, cioè non ci si decide ad uscire da questa situazione, si preferisce rimanere lì. È anche collegato all'ego, il diavolo. Andiamo a vedere di che cosa si tratta nello specifico. Io intanto come sempre vi ricordo che le letture sono generali, sono fatte per un collettivo, quindi è facile che non risuoni tutto. Voi semplicemente prendete quello che vi serve e lasciate andare il resto all'universo. Se non dovesse risuonare proprio nulla, se non riuscite ad adattare niente alla vostra realtà, oppure se volete complementare il vostro messaggio, potete sempre ascoltare l'ascendente, il segno lunare o Venere. Sotto nella descrizione del video trovate il link ad un video che spiega come unire il significato di diversi oroscopi, trovate il link al corso gratuito di tarocchi e trovate anche la mia mail nel caso vogliate contattarmi. Bene. Allora, cominciamo con un 8 di pentacoli, la carta dell'imperatrice, la temperanza, il 2 di bastoni, il 2 di coppe, qui se ne sono girate un sacco, il cavaliere di coppe, il sole, l'8 di coppe, il 9 di spade, qui abbiamo un 7 di spade e la carta del matto. Vediamo se ve le metto qua, se si vedono. Sì. Ok, ragazzi. Allora, devo dire che partendo con quest'otto di pentacoli si parla di una situazione di lavoro o una situazione, diciamo all'inizio della primavera, che impegnerà molto la vostra quotidianità. Ci sarà qualche questione dove dovrete sviluppare una certa costanza. Vi dico, per molte persone può essere il lavoro, perché appunto è un otto di pentacoli ed è proprio la carta legata al lavoro. Abbiamo poi anche l'imperatrice, ragazzi. L'imperatrice parla di espansione. Se in questo momento, diciamo all'inizio della primavera, state lavorando per ampliare gli orizzonti della vostra azienda, con la carta dell'imperatrice si vede la prosperità, l'abbondanza che arriva. E abbiamo poi anche la temperanza che ci parla di un equilibrio raggiunto. Quindi sostanzialmente vedo un periodo in forte espansione, sia da un punto di vista pratico, sia anche da un punto di vista emotivo, perché comunque l'imperatrice è anche abbondanza di amore, abbondanza di occasioni, non solo da un punto di vista proprio della materia. Mm? Nel caso non abbiate un lavoro, può essere che questo 8 di pentacoli indichi il fatto che troviate appunto un lavoro, ok? Abbiamo anche un 2 di bastoni. Allora, qui ho come la sensazione che ci sia qualche tipo di proposta, vedendo appunto anche questo cavaliere di coppe, e per qualcuno, ragazzi, potrebbe essere una proposta di tipo romantico, potrebbe essere proprio una proposta legata all'allargare la famiglia, però con questo 2 di bastoni c'è parecchia indecisione, come se ci fosse la voglia e la volontà di guardare al futuro, però dall'altro lato si è ancora un po' incerti, probabilmente perché ci si sta strutturando in questo momento da un punto di vista della stabilità finanziaria. Vi dico i bambini perché c'è sia l'imperatrice che il sole. Ehm, Ragazzi, ho come la sensazione che
qui ci sia una vostra questione interna con la quale abbiate a che fare, che porti in qualche modo questo tipo di indecisione del 2 di bastoni. È come se qui le carte vi consigliassero di prendervi un periodo per fare il punto della situazione sul come voi pensate, sul vostro modo di preoccuparvi delle cose, delle persone. Io il diavolo lo sento molto collegato con questo 9 di spade perché è l'unica carta un po' negativa, se vogliamo, perché tutte le altre veramente sono carte positive. Ecco, quello che mi, diciamo, sorprende sono queste, cioè il 7 di spade più che tutto, vicino al matto. Sono carte che sono uscite in più, è come se avessero voluto dirci fate attenzione perché state facendo parecchie proiezioni per questioni vostre interne e da lì il diavolo. Di conseguenza arriva tutta questa indecisione. Però il matto è un po' come se vi dicesse avete bisogno di ritrovare la fiducia, magari anche negli altri, perché 7 di spade può essere sia le bugie che qualcun altro vi racconta, ma anche le bugie che voi stessi raccontate, che voi raccontate a voi stessi. Ok? Andiamo a vedere carta per carta. Andiamo a vedere l'otto di denari. Abbiamo un 6 di spade e l'imperatore al contrario. Allora, per qualcuno, ragazzi, si tratta di staccarsi dall'azienda di famiglia, per qualcun altro si tratta di lavorare di più per raggiungere una stabilità. Tenete presente che avete imperatore e imperatrice, e quindi c'è del potenziale. Andiamo a vedere l'imperatrice. Ho anche solo la sensazione qui che qualcuno abbia bisogno, se non è un'azienda familiare quella da cui vi dovete staccare, può essere l'idea di potere che voi avete o di stabilità, perché quando c'è comunque l'imperatore al contrario si tratta o di una non stabilità oppure di una iperflessibilità, quindi da qualche parte dovete andare in questi in questo senso. O rompere le regole, perché comunque anche l'imperatore è colui che rompe le regole altrui e fa le proprie. Sì, è un po' come iniziare il vostro impero, mi viene da dire. E poi abbiamo questa imperatrice, che è spiegata da un 8 di bastoni al contrario e da una carta degli amanti al contrario. Allora, per molte persone, ragazzi, potrebbe fare riferimento a una mamma, con la quale magari non c'è una comunicazione. Se non è una madre, può essere un capo, può essere... ognuno di voi poi lo applica alla propria realtà. Sta di fatto che non c'è una comunicazione fluida con questa persona. Potrebbe anche essere l'imperatore, vi dico. Non c'è comunque una comunicazione fluida, vedo. Andiamo a vedere la temperanza. Asso di bastoni. 7 di pentacoli e la regina di pentacoli al contrario. 7 di coppe, scusate, e regina di pentacoli al contrario. Allora, può anche essere con questo 8 di bastoni che vi dicano di non comunicare a qualcuno le vostre occasioni, le vostre idee. Perché quando c'è l'8 di bastoni al contrario, si tratta sempre di limitare la comunicazione, ehm, oppure appunto di una scarsa comunicazione tra due persone. E ve lo dico perché c'è anche la carta degli amanti al contrario, Quindi c'è una sorta di o relazione in disarmonia, in disequilibrio. Datemi un'altra carta per questi amanti. Può essere con un figlio, ragazzi, o con un sottoposto, se per caso l'imperatrice siete voi e siete un capo, può essere che ci siano dei problemi di comunicazione o di disequilibrio con un dipendente, ipotesi, o con un figlio. È come se ci fosse da ristrutturare qualche cosa e può essere o nella vita quotidiana
o nella relazione con un capo o con una madre, o nell'azienda di cui voi siete capi. Ho come questa sensazione, perché poi arriverete ad un punto a fine primavera dove con questo asso di bastoni farete un'azione decisa, per cui vi si apriranno un sacco di strade. Ecco, la sensazione è quella di, cioè che siete una persona sola, non potete fare tutto e quindi probabilmente avete bisogno di creare delle collaborazioni, se fosse per esempio da un punto di vista lavorativo, e vedo che comunque qui qualcuno potrebbe anche farsi avanti, ma siete voi che non volete tanto entrare in compromessi. Mm? Andiamo a vedere il 2 di bastoni. 7 di pentacoli e 3 di spade. Probabilmente c'è stato qualche cosa nel passato con questa persona o nella vostra esperienza lavorativa che vi fa ancora soffrire, vi fa ancora pensare, quindi non avete più tanta pazienza da un lato, dall'altra può essere appunto che le esperienze pregresse vi facciano tirare indietro, però ho come la sensazione con questo 7 di pentacoli al contrario che ci sia la voglia di andare avanti, che si sia un po' stufi di rimanere in questa situazione probabilmente, perché tenete presente che l'otto di pentacoli è una carta di lavoro duro, costante, continuativo, minuzioso, quindi può anche essere che crei un certo tipo di stanchezza ad un certo punto. Andiamo avanti, vediamo il 2 di coppe. Abbiamo un 5 di coppe al contrario e un 9 di pentacoli. Wow! Ho la sensazione che qui questo 2 di coppe, ossia la vostra paura, il vostro timore a creare collaborazioni o a creare una nuova relazione con questa persona, sia legata al fatto di perdere l'indipendenza, sia magari a livello economico che a livello proprio pratico. Andiamo a vedere di che cosa si tratta questa offerta che vi faranno. Che per qualcuno, ragazzi, può essere fortemente una offerta di tipo romantico, perché abbiamo anche un re di coppe, poi abbiamo un 3 di bastoni e un 4 di spade. L'offerta potrebbe anche essere, visto che appunto c'è il re di coppe, inerente a un percorso terapeutico, ok? Perché qui avendo il 4 di spade è come se avessi bisogno di prendervi un tempo per guarire, normalmente la mente, perché voi siete qui comunque così, in questo 9 di spade, ci sono pensieri, ci sono preoccupazioni. Andiamo avanti, vediamo il sole. Il mago. E il fante di pentacoli. C'è la voglia di cominciare. Ragazzi, se per caso all'interno della coppia state cercando un bambino, vi dico che il periodo della primavera potrebbe essere molto proficuo, molto fecondo, fertile, e ho come la sensazione che a qualcuno possa succedere di non rendersi conto di essere già incinta. Se quello non fosse il vostro caso, la sensazione qui è che dobbiate ritrovare un po' voi stessi, la vostra essenza, ed è per quello che poi abbiamo anche, andiamo a vedere l'otto di coppe, perché l'otto di coppe è proprio una carta che parla di introspezione, ok? C'è qualcosa che non riuscite a vedere di tutto quello che è fuori. Qui vi ricordo che anche vi si aprivano le possibilità, però quando c'è un sette di coppe non tutte sono reali possibilità, molte possono essere anche illusioni. Qui probabilmente c'è qualche cosa che non state valutando. Infatti, 2 di spade. Di nuovo una carta di bivio. È come se foste in una situazione, perché anche qui avete il 2 di bastoni, dove da un lato non volete vedere il vostro lato emotivo, che sta male, dall'altro, però, è come se mm, razionalmente state cercando un modo di andare avanti, di uscire dalla questione senza essere onesti con voi stessi e fare un esame interno e dire ok, forse mi sento un po' troppo schiavo di questa, anche magari della situazione lavorativa che si è creata.
Andiamo a vedere il 9 di spade. Ho come la sensazione che questo diavolo e questo 2 di coppe siano collegati. Perché in questo caso il 2 di coppe parla della vostra paura a creare compromessi. Perché? Perché avete paura di perdere la vostra indipendenza, come vi dicevo. E quindi qui è un po' come il valutare, ok, vi faccio un esempio, mi rendo conto che da solo sto male, c'è questa opportunità, questa persona che mi si presenta, però ho talmente paura di perdere la mia indipendenza, la mia libertà, che non mi rendo conto di tutto il bello che questa persona mi potrebbe dare, non lo vedo, perché sono coperta, diciamo così, ho coperto dalla paura. Andiamo a vedere il 9 di spade. Sacerdotessa e stella, wow! Ragazzi, qui è la mente che vi frega, perché quello che vi dicono fondamentalmente è che avete bisogno di riprendere contatto con la vostra essenza. La sacerdotessa e la stella sono due carte che parlano di canalizzazioni, è come se doveste azzittire l'ego, azzittire la mente, tutti questi pensieri, queste preoccupazioni, questi problemi, e iniziare ad ascoltare di più voi stessi, quello che il vostro sé superiore ha da dirvi. Mm. Interessante periodo, da un lato, scusatemi, da un lato ci sono queste spade che pesano, queste convinzioni, queste bugie, queste verità non dette o queste mezze verità, dall'altro c'è questa voglia anche di buttarsi in quello che è il nuovo, la nuova avventura. Andiamo a vedere un oracolo per gli amici del Sagittario. Aspettate perché mi si sono girate male le carte. Ok. Wow, guardate, ve la metto vicino al sole perché io questa carta la sento proprio come se fosse il sole, tutto giallo e verde, riprende un po' gli stessi colori e fa vedere una ragazza che letteralmente annaffia, si prende cura, protegge questa piantina. E la carta numero 37 parla di creazione, anche la sacerdotessa, scusate, l'imperatrice è una carta che parla di creazione, di gestazione, di cura, di nutrimento materno e parla di espressione della propria anima e di qualche cosa di nuovo. Ma wow! Bene, andiamo a vedere ancora una carta delle fatine. Ragazzi, fatemi sapere poi nei commenti se vi risuona la lettura. Co-creazione, creazione, co-creazione. Guardate, sarà un periodo fecondo, ve l'ho detto, prospero, pieno di idee, di nuovi inizi, di possibilità che si aprono, di offerte che arrivano. Più che tutto sta a voi, secondo me, guardare dentro che cosa veramente volete e qual è il vostro obiettivo principale. La stella vi consiglia di puntare il vostro obiettivo, di puntare in nord, di fissare quello che sono le aspettative, e semplicemente di raggiungere questo obiettivo. Allora, mentre io stavo parlando, ragazzi, ho alzato gli occhi, io sono davanti a una finestra e c'è una bellissima coccinella sulla mia finestra. Quindi, siccome la coccinella è sempre un messaggio di fortuna e di buon augurio, ve lo dico nella speranza che vi porti tanta fortuna. Cari amici del Sagittario, questo è quello che avevo per voi. Spero che la lettura vi sia stata utile. Fatemi sapere nei commenti. Se vi è piaciuta potete mettere like, potete iscrivervi, condividere. Ogni tipo di supporto per me è importante. Io vi auguro una primavera splendida, vi mando un abbraccio e ci vediamo nei prossimi video. Ciao ciao!